I want some red roses. Auguri Severina, auguri a lei che è la nonna del Veneto, a lei che ha messo in fila gli anni, uno dietro l'altro, e oggi ne festeggia 110. Grazie. Ringrazio a tutti e auguro di arrivare alla mia età e di superarla. Nata un freddo martedì 4 febbraio del 1913, in un mondo antico, quando Giacomo Puccini riempiva i teatri e Vicenza si affacciava sul confine con l'impero austro-ungarico, Severina ha vissuto sul grande palcoscenico della storia dell'ultimo secolo. Flashback, immagini che ancora oggi prendono vita nella sua memoria. La prima guerra mondiale arrivarono gli scozzesi con il kilt, loro piccoline avevano 5-6 anni e praticamente erano dove ci sono le stalle e sopra ci sono i fienili. Gli scozzesi volevano vedere se c'erano nemici sopra ai fienili. Allora sono saliti sulle scale con il kilt e mi dice sempre: sai Mauro, erano tutti senza mutande. Severina è circondata dall'amore della sua grande famiglia che negli anni è cresciuta sotto ai suoi occhi. I figli, i nipoti. Oggi è trisnonna, ma non vive solo nel suo lungo, prezioso passato. Sì, perché è una diva dei social. Abbiamo aperto il suo profilo su TikTok e ha raggiunto in breve tempo più di 30.000 followers. Ieri più di 500.000 persone hanno visualizzato i suoi preparativi per questa giornata ed è formidabile. Oggi, in questo febbraio del 2023, il mondo non è più in bianco e nero come in un film muto, ma Severina la sua vita l'ha sempre vissuta a colori, i colori della gioia, dell'amore per le cose che fa, per le persone che incontra. Uno dei suoi segreti è che è sempre felice, non prova mai rancore. Questo è il segreto per vivere a lungo, ma Severina ne ha anche un altro. Mangiare e bere e andare a spasso. E allora auguri Severina, il sindaco di Torri di Quartesolo le porge i fiori. Ho portato i fiori come faccio ormai da 10 anni, insomma. Si succedono i sindaci, ma comunque Severina rimane qua. È il momento del brindisi, in onore di una ragazzina di 110 anni che ci ha insegnato che, sorridendo, si vive più a lungo. Un brindisi ai 110 anni della nonna più anziana del Veneto, Severina Chiurato, con un buon prosecco veneto. Auguri! Auguri, cin cin. Flowers chase her blue.